cercarlo stamattina, ai Sec. L'hanno trovato su un terrazzo, nascosto in un tantino dei gassoni dell'acqua. Erano tre notti che dormì al latte. Dovresti essere contento, visto che lo volevi denunciare. E mo potrai pure tornare a casa a fare padrone. Quando sarai diventato più grande capirai quanto sei giusto con me. Quanto siete tutti voi giusti con me. Mi sciupa molto bene a Simone come ce la ci voluti. Quando arrivavamo a Milano ero un po' più grande di te. E proprio Simone mi spiegava quella che Vincenzo non aveva capito mai. Mi spiegava che laggiù, paese, i cristiani cambiano tutto come tanti bestie, che conoscono solamente la fatica e l'obbedienza. Che invece tutti hanno campato senza essere servi degli altri e senza ascoltarsi mai i propri doveri. Ma questo Simone se l'è scordato. E così ha fatto la fine che ha fatto, la brutta fine. Si è rovinato e ha portato la vergogna in mezzo a noi. Ha fatto male a Rocco, eppure a te che ti ha insegnato, Luca, che sei più piccolo di noi tutti. Simone prima via radice sana, ma si è fatta avvelenata di male pianto, eppure sbagliata è la troppa bontà e la generosità di lui. Rocco è un santo, ma nel mondo che può fare? Uno come lui che non si vuole difendere. Lui perdona sempre a tutto quanto, e invece non sempre bisogna perdonare. Se Rocco tornerà al paese, voglio andare con lui. Io non credo che Rocco riuscirà a chiudere nel paese. Tu sì, forse tu solo un giorno. Ma che credo di trovare diverso laggiù. Puro paese nostro la vita cambierà per tutti. Perché pure laggiù gli uomini si stanno imparando che un mondo deve cambiare. Certi dicono che un mondo a voce fatta non sarà migliore. Ma io Luca ci credo invece. E so che domani la vita tua sarà più giusta.